La parabola del cuore. Vedo nel vuoto dove piove chiara salute e mi svuoto del superfluo di presenze specchiandomi nella palla di cristallo. Il tumulto è grande e non mi lasciano uscire, ma per chi parte reggono i muri e si fanno più arditi, ardendo in spazi più spazi, nel vuoto più vuoto, dei 30 metri quadrati serrati dalle grate. Rinchiavardo l'unica porta e così è possibile rientrare a scaldare i lunghissimi piedi dalle belle dita irregolari dentro il camino e vedere quanto resiste e dura la camera di combustione rinfocolata con l'arte che sai. E mi dispiace per te e dici no all'abbraccio ammagatore perché non vuoi che si veda quanto poco si ragguaglia la misura, ma io posso testimoniare che non fu illusione. E la vista durò aguzza per due notti, poi la visione per più di un mese e ora, nell'addiaccio, l'estasi perde in levatura e stramazza in stasi. Si prega di non abbandonare i rifiuti, si legge sul sentiero che dalla spiaggia porta la tua quarta casa, covo di cazzarne e straglio, bastardo e randa, lempito per entrambi e rimesso in discussione e la prima volta è sempre l'ultima, ma se esce pari vinco e se esce dispari perdi. Sta per vendetta e non aspetta niente e nessuno, si precipita a spegnere le luci e però la mia ombra stampata sulla cupola l'aggredisce e atterrisce e si precipita a spegnere le luci, ma l'ombra non vede, non racconta, non chiede, non domanda, è un'ombra l'ombra, sta nel buio a spiarla perché è certo che non è l'ombra mia che la spia, che cos'è che vuole? Scannellare anche l'ombra, negandomi la viva libertà di movimento. Ma che si pensa che rinculata dalla presenza vera io abbia modo e tempo di pazzeggiare sul muro sparata nella silhouette nera? Ora intendo le promesse al vento, i rinvii e l'ora giusta del ricevimento lontano dai pasti e dall'inebetimento al mattino quando la scimmia esce e lascia libero l'intendimento. Queste erano alcune poesie di Yolanda Insana, nata a Messina nel 1937 e morta a Roma nel 2016. Yolanda Insana è stata una poetessa e una grecista, laureata in lettere classiche a Messina con una tesi sulla Conocchia di Erinna, una poetessa greca, visse a Roma dal 1968. Diede alle stampe diverse raccolte di poesie, di professione insegnante di lettere presso licei classici. Yolanda Insana venne scoperta da Giovanni Raboni nel 1977, anno in cui pubblicò nella collana da lui diretta Quaderno collettivo della Fenice per Guanda la raccolta poetica Sharra Amara. Nel 2002 vinse il premio Viareggio per la poesia. Nel 2007 fu pubblicato nella collana Gli elefanti poesia della Garzanti l'intera sua opera con l'aggiunta di un poemetto intitolato La bestia clandestina. Si dedicò anche alla traduzione di vari classici e autori contemporanei. La poesia che apre Sharra Amara Pupara sono è stata musicata nel 2013 dal compositore Claudio Ambrosini, la pupara madrigale a cinque voci. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.